L'approccio di Jessica è stato un approccio onesto e coraggioso, perché ha messo al centro non soltanto l'essere umano e come appunto si interagisce nei territori di montagna e non soltanto con il lupo, ma ha messo al centro realmente il lupo senza alcuna speculazione, e questo ci serve da insegnamento, perché politicamente noi dobbiamo dare risposte e lo dobbiamo fare senza essere tifosi di abbattimenti o di misure drastiche, ma affrontando scientificamente il tema. Jessica nelle sue conclusioni ha potuto darci degli enormi consigli, che sono gli stessi che anche grazie proprio al suo testo di laurea e grazie alla collaborazione con alcuni malghesi proprio dell'altopiano disponibili a questo percorso di sperimentazione avevamo proposto alla maggioranza e all'assessore di allora per gestire e iniziare a risolvere questa grande conflittualità, non soltanto tra il lupo e i malghesi, ma anche tra chi vive in territori esterni alla montagna e chi vive invece a fianco ai propri capi allevati in montagna. Ecco perché oggi il messaggio non è soltanto quello di leggere il libro per informarsi e essere consapevoli del lupo nella sua storia e nella visione di strategia che anche noi come cittadini dobbiamo applicare, ma anche perché ispiri i politici della regione del Veneto e non soltanto ad affrontare questo tema, definendo non soltanto la propria volontà a difendere le aree montane, i malghesi e chi abita la montagna, ma a definire strategie e finanziare strategie per attivare soluzioni malga per malga e aiutarci con l'informazione corretta a superare questo timore e questa esasperazione quando si parla di lupo. C'è bisogno di questa strategia, comunicazione e assistenza a tutti i malghesi e ai cittadini che abitano in montagna o che si approcciano alla montagna, perché dalla consapevolezza nasce la possibilità di avere soluzioni e anche un clima più sereno nel sentirci dentro alla natura, non padroni. Alcune delle principali soluzioni, secondo lei? Jessica le ha ben spiegate e le abbiamo anche presentate agli assessori proprio nella scorsa legislatura, che è quella di prendere in mano la situazione facendo degli studi malga per malga, provvedendo a declinare delle soluzioni di prevenzione all'interno delle singole realtà dei singoli pascoli e pianificando insieme con i malghesi anche operazioni di informazione, di assistenza, di segnalazione con la gestione eventualmente di quei casi di lupo confidente che possono presentarsi anche nel nostro territorio, visto che è fortemente antropizzato, magari proprio a causa di cattive abitudini instillate proprio da cattive abitudini nostre. Quindi non è responsabilità del lupo, ma il lupo subisce acquisendo dei comportamenti sbagliati a causa dei nostri errori. Quindi oggettivamente parlando noi dobbiamo fare assistenza malga per malga accanto a una grandissima operazione di comunicazione e informazione che non sia esasperante ma che sia scientificamente comprovata. Anche perché, ribadiamo, l'abbattimento fino ad oggi ha fatto riscontrare in alte percentuali anche un aumento delle predazioni, non soltanto una situazione magari di stallo. Il lupo è arrivato, c'è e ci sarà, quindi bisogna entrare in questa mentalità, capire che bisogna tornare a proteggersi e riuscire a far convivere sia il mondo dell'allevamento che il mondo venatorio che quello del lupo. Nel Vicentino è tornato circa una decina di anni fa per l'espansione del primo branco che è nato in Lessinia, quindi i suoi discendenti poi sono arrivati anche nel Vicentino. Comunque ci sono anche altri lupi che arrivano dal resto d'Italia o d'Europa. Le principali implicazioni sociali sono ovviamente i conflitti che nascono con il mondo dell'allevamento. Quelle turistiche non ci sono proprio vere implicazioni turistiche, perché il lupo può essere una figura abbastanza ambivalente. Da una parte può portare turismo perché è indice di un ambiente molto sano e comunque equilibrato, dall'altra potrebbe anche spaventare il turista e quindi anche disincentivarlo dalla frequentazione turistica. E invece anche come implicazioni economiche, dalla ricerca che ho fatto io, gli operatori economici non hanno rilevato cali nelle rendite, cali nell'afflusso turistico, quindi è abbastanza un allarme fine a se stesso che non trova riscontri nella realtà. Il territorio vicentino, ma comunque tutto il territorio montano-veneto, è ricchissimo di ungulati selvatici, quindi il lupo ha trovato di che sfamarsi. Poi comunque la pressione antropica è molto minore rispetto alla pianura, c'è tantissimo bosco, quindi il lupo ha trovato proprio il suo habitat ideale.
Chi ha animali da reddito deve sicuramente tornare a proteggersi con le protezioni che vengono fornite in primis dalla regione. L'uomo ovviamente non deve avere paura di andare nei boschi perché il lupo non attacca l'uomo, e poi i cani, ad esempio i cani e i gatti, devono essere tenuti sotto controllo, di notte devono restare in casa, di giorno devono andare in giro con il guinzaglio e non ci saranno problemi con il lupo. Il testo che ha presentato oggi Jessica Peruzzo sul ritorno del lupo nelle nostre montagne è un'opera molto importante perché è un contributo tecnico e scientifico che esamina che cosa vuol dire avere questo animale nella nostra regione, cosa vuol dire e cosa ha implicato il ritorno di questo grande carnivoro nella nostra regione, con tutti gli impatti che ha avuto sul territorio, sui cittadini e anche sulla politica. Un testo utile ad affrontare questa tematica, perché credo che, come tutte le altre tematiche che riguardano il rapporto di uomo e ambiente, sia fondamentale un approccio tecnico e scientifico e sia fondamentale conoscere qual è la tematica. Con questo testo si affronta una questione in maniera approfondita in diversi aspetti ed è un contributo a mio avviso molto importante anche per la politica, che a mio avviso dovrebbe leggere questo libro per capire effettivamente che il lupo non è solo predazione, non è solo titoli nei giornali, ma può diventare anche una opportunità economica per un settore importante in continua evoluzione come il turismo sostenibile. Molti turisti hanno un'occasione importante per conoscere le nostre montagne e conoscere anche i territori dove è tornato il lupo dopo probabilmente decenni e decenni di assenza. Quindi un'opera da leggere.